Vedo questa scritta di un napoletano mio amico e da lì nasce questa poesia, non sono mai stata a Napoli. Questa poesia è una invenzione. Quando finirà la pioggia, ti farò vedere il sole dai miei occhiali rotti, ti farò ridere con quella insegna vista a Napoli, nei quartieri spagnoli, nella vitrina di una rosteceria, tacchini e polli, a richiesta si aprono le cosce. Ti farò un caffè dal gusto bruciato, consueto, angosciato, accoso come il tempo. Anche se devo dire che la pioggia ultimamente mi mette sempre di buon umore e a prescindere dall'umido dei tuoi piedi e dei miei occhi ti dirò, forse per me mi piacerebbe che piovesse un giorno sì e un giorno anche. Grazie.